Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella calura riparo, nel pianto conforto. O Luce Beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina. Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona a virtù e premio, dona morte santa, dona eterna gioia. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio e nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio, Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. O Immacolata Madre di Dio, Maria, O Glorioso Patriarca San Giuseppe, venite in nostro aiuto in tutte le nostre necessità spirituali, corporali e temporali. Allontanate da noi i pericoli che ci minacciano, soccorreteci con amore nelle difficoltà che incontriamo nella nostra vita quotidiana. Prendete sotto la vostra materna e paterna protezione la nostra vita e quella delle nostre famiglie. Mostrate la vostra bontà verso coloro che pieni di speranza vi invocano e vogliono restare sempre vostri figli devoti. O Maria Santissima, O Glorioso Patriarca San Giuseppe, aiutateci a glorificare Dio con una vita santa, fedele ai precetti del Vangelo. O Maria Santissima e Glorioso San Giuseppe, noi vi veneriamo profondamente. Degnatevi di consolare gli animi nostri, concedendoci quella grazia per la quale, con questa novena, ci rivolgiamo a voi pieni di fiducia. Tu, O Madre di Dio e Madre nostra, e Tu, O Serafico San Giuseppe, nostro Patriarca Benedetto, vedete in Dio tutti i nostri bisogni. Voi sapete quanto ci è necessario il favore che vi domandiamo. Da voi, dunque, speriamo di essere esauditi e confortati. Aprite i vostri occhi con benignità sulle necessità di noi, vostri figli, che camminiamo ancora in questo deserto della vita, pieno di pericoli. Concedeteci di fare conoscere quanto grande è la vostra bontà e potente la vostra intercessione. O Santi Sposi di Nazareth, Genitori del Verbo Incarnato, accogliete benigni le nostre suppliche che con tanta fiducia e speranza innalziamo a voi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo purissimo di Maria e padre davidico del Messia, Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto è il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace, nell'amore reciproco e nella grazia divina e soccorrici insieme alla Tua sposa immacolata in questo giorno e nell'ora della morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore, pietà! Signore, pietà! Cristo, pietà! Cristo, pietà! Signore, pietà! Signore, pietà! Cristo, ascoltaci! Cristo, ascoltaci! Cristo, esaudiscici! Cristo, esaudiscici! Padre del Cielo che sei Dio, abbi pietà di noi. Figlio, Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo che sei Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi. San Giuseppe, uomo giusto, prega per noi. Santa Maria, piena di grazia, prega per noi. San Giuseppe, inclita prole di Davide, prega per noi. Santa Maria, Regina dei Cieli, prega per noi. San Giuseppe, splendore dei Patriarchi, prega per noi. Santa Maria, Regina degli Angeli, prega per noi. San Giuseppe, sposo della Madre di Dio, prega per noi. Santa Maria, scala di Dio, prega per noi. San Giuseppe, custode purissimo di Maria, prega per noi. Santa Maria, porta del Paradiso, prega per noi. San Giuseppe, serafico nella purezza, prega per noi. Santa Maria, fonte di dolcezza, prega per noi. San Giuseppe, custode prudente della Santa Famiglia, prega per noi. Prega per noi. Santa Maria, Madre di Misericordia, prega per noi. San Giuseppe, fortissimo nelle virtù, prega per noi. Santa Maria, Madre della vera fede, prega per noi. San Giuseppe, obbedientissimo alla volontà divina, prega per noi. Santa Maria, depositaria del tesoro celeste, prega per noi. San Giuseppe, fedelissimo sposo di Maria, prega per noi. Santa Maria, nostra vera salvezza, prega per noi. San Giuseppe, specchio di pazienza, prega per noi. Santa Maria, tesoro dei fedeli, prega per noi. San Giuseppe, amante della povertà, prega per noi. Santa Maria, nostra via al Signore, prega per noi. San Giuseppe, esempio degli operai, prega per noi. Santa Maria, nostra potente avvocata, prega per noi. San Giuseppe, decoro della vita domestica, prega per noi. Santa Maria, fonte della vera sapienza, prega per noi. San Giuseppe, custode dei vergini, prega per noi. Santa Maria, nostra inestimabile gioia, prega per noi. San Giuseppe, sostegno delle famiglie, prega per noi. Santa Maria, piena di tenerezza, prega per noi. San Giuseppe, conforto dei sofferenti, prega per noi. Santa Maria, clementissima Signora, prega per noi. San Giuseppe, speranza degli infermi, prega per noi. Santa Maria, regina della nostra vita, prega per noi. San Giuseppe, patrono dei moribondi, prega per noi. Santa Maria, consolatrice dei sofferenti, prega per noi. San Giuseppe, terrore dei demoni, prega per noi. Santa Maria, nostra sovrana divina, prega per noi. San Giuseppe, protettore della Chiesa, prega per noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Preghiamo. Signore Gesù, abbiamo professato in queste litanie le grandi cose che hai compiuto in Maria, tua madre benedetta, e nel suo glorioso sposo, San Giuseppe. Concedici, per la loro intercessione, di vivere con una più grande fedeltà la nostra vocazione cristiana, secondo gli insegnamenti della Chiesa e del Vangelo, e di avere un giorno parte con essi alla tua gloria eterna. Amen. E ora ci consacriamo ai Santi Sposi. Come Dio Padre, nella sua infinita sapienza e immenso amore, affidò qui in terra il suo unigenito Figlio, Gesù Cristo, a te, Madre Santissima, e a te, San Giuseppe, sposi della Santa Famiglia di Nazareth, così anche noi, divenuti per il battesimo figli di Dio, con umile fede ci affidiamo e consacriamo a voi. Abbiate per noi le stesse premure e tenerezze avute per Gesù. Aiutateci a conoscere, amare e servire Gesù come voi l'avete conosciuto, amato e servito. otteneteci di amarvi con lo stesso amore con il quale Gesù vi ha amato qui in terra. Proteggete le nostre famiglie, difendeteci da ogni pericolo e da ogni male, accrescete la nostra fede, custoditeci nella fedeltà alla nostra vocazione e alla nostra missione. fateci santi. Al termine di questa vita accoglieteci con voi in cielo dove già regnate con Cristo nella gloria eterna. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore vi benedica, ci custodisca con il suo amore ci mostri il suo volto e ci doni la sua pace. Vi saluto e vi abbraccio la vostra piccola matita del cuore. Grazie. Grazie. Grazie.